Nuova apertura piscina coperta Hotel Tre Torri con la Colimbetra Nuoto. 30 anni di esperienza al vostro servizio. La Colimbetra Nuoto organizza corsi di nuoto baby per bambini dai 3 ai 36 mesi, scuola di nuoto dai 3 anni in poi, acqua gym e acqua fitness, nuototerapia, nuoto pre e postparto, nuoto per la terza età. I corsi saranno seguiti dal professor Pasquale Spataro, allenatore di nuoto e docente regionale FIN, e da Marta Spataro, istruttrice di nuoto FIN e FIMP. La piscina coperta dell'Hotel Tre Torri è al Villaggio Mosè, in viale Cannatello 7, Agrigento. Per informazioni telefono 349 74 26 025. Sito internet www.colimbetranuoto.it. Buonasera amici sportivi e benvenuti alla 8ª puntata di A Tutto Campo. È stata una settimana un po' difficile per i colori agrigentini, per il basket, per il calcio, con sconfitte per la Fortitudo e l'Acragas, però sorridiamo con la pallavolo per la vittoria in Campania della SEAP Aragona. Poi anche avremo modo di vedere anche gli altri sport, perché questa sera abbiamo un parterre de roi veramente importante. Ve li presento subito gli ospiti dell'8ª puntata. Valentina Bicchieri della SEAP Aragona, benvenuta Valentina da Tutto Campo. Salve, buonasera a tutti. Salvo Grenci, decano dei giornalisti agrigentini, benvenuto Salvo. Buonasera. E poi abbiamo Pietro Incardona per quanto riguarda l'Acragas e AB Daudi, giocatore appunto dell'Olimpica Acragas. Buonasera. Giuseppe Tortorici, istruttore delle giovanili della Pallamano Girgenti. Abbiamo modo di parlare di questo importante settore giovanile. Buonasera. Benvenuto Giuseppe. Allora Valentina, voglio partire da te anche in onore appunto della tua presenza qui a Tutto Campo. Vittoria a Nola, com'è stata la partita? Non avete avuto difficoltà, è stato un 3-0 netto. Esatto, abbiamo portato a casa 3 punti importantissimi per noi e per la classifica. Il Nola ha un roster abbastanza giovane, formato da comunque persone giovani, e noi siamo stati bravi a non farle esprimere il loro gioco e a dettare subito legge, anche perché come sappiamo tutti, se facciamo giocare le ragazzine giovani poi diventa complicato comunque vincere. Sono stati 3 punti importanti, perché adesso noi in classifica siamo al 3° posto, a una partita di distacco dalla prima, che è Santa Teresa. Diciamo a noi l'abbiamo giocato molto bene, soprattutto in battuta, abbiamo fatto molti ace e a muro. Abbiamo 12 punti per te, ma soprattutto 21 per Ilenia Cammisa. È stata molto determinante, soprattutto nel fattore battuta, che l'ha messa molto in difficoltà. 8 ace. Sì, sono un bel numero. Anche in fase difensiva la Marangon si è comportata bene la squadra. Abbiamo studiato molto bene la partita e si è visto in campo. Abbiamo modo di parlarne anche diciamo, nel corso della trasmissione. Salvo, tu segui la SEAP Aragona, non so se hai potuto vederla appunto al Palanicosia in queste settimane appunto trascorse. Come ti è sembrata la squadra costruita da Nino Di Giacomo? Ma io, visto la partita interna con Reggio Calabria, credo, mi ha dato l'impressione di una squadra molto solida, di una squadra con margini anche di miglioramento, secondo me, sperando che anche la Macedo riesca poi finalmente a risolvere i problemi relativi al suo tesseramento. E il girone è tutt'altro che facile.
non è tutt'altro che facile. I ragazzi hanno già assaggiato per esperienza diretta un parquet difficile come quello di Santa Teresa Riva, che per i colori agrigentini è sempre stato un parquet ostico sin dagli anni '80, quando le Amazzoni di Lillo Lena erano costrette a giocare su un campo, soprattutto per il fondo del campo stesso, particolarmente proibitivo, perlomeno a quei tempi. È una squadra che secondo me ha ancora grossi margini di miglioramento e quindi tutto quello che farà in questa prima parte sarà di guadagnato. Per quanto riguarda invece i giocatori dell'Acragas, Pietro Incardona, tu sei centrocampista, se non sbaglio, dell'Acragas. Ieri una brutta sconfitta con il Mesilmeri, inaspettata per certi versi. Abbiamo fatto una buona partita, siamo stati sfortunati all'inizio con il rigore ai nostri danni. È stato un rigore che un poco mentalmente ci ha messi un po' a terra, ma siamo riusciti subito, diciamo, a farci valere. Siamo stati sfortunati, non siamo stati molto incisivi nella fase offensiva negli ultimi 20 metri. Poi siamo stati di nuovo sfortunati con un altro rigore che per fortuna il nostro portiere Gino Casella ha parato, però non siamo riusciti alla fine a fare quel passo in più, quella cosa per portare la partita, diciamo, per portare qualche punto a casa. Abito, cosa è mancato secondo te a quest'Acragas ieri? Allora, personalmente posso dire che abbiamo fatto una bella partita, come ha detto poco fa Pietro. È mancata la concretezza avanti la porta, o meglio, non siamo riusciti a mettere dentro il pallone, anche perché siamo stati molto sfortunati. Giustamente, come diceva Pietro, portare 3 punti a casa ci facevano comodo anche dal punto di vista della nostra classifica, perché momentaneamente siamo messi abbastanza bene, anzi devo dire molto bene. Certo, come dicevo prima, questi punti erano molto importanti, però ora si guarda avanti e si cerca di vincere tutte le altre partite rimanenti, perché sono punti importanti da portare a casa. Speriamo bene ragazzi, anche perché dobbiamo stimolare la gente a venire allo stadio, e la gente arriva allo stadio solo con le vittorie, soprattutto dopo la cocente delusione dello scorso anno. Salvo, voglio una tua opinione sul progetto Olimpica Acragas, intrapreso da Giovanni Amico quest'anno e ora seguito da tantissimi altri dirigenti appena subentrati. Allora, io devo dire la verità, in questa fase non ho seguito particolarmente, l'ho seguito nella fase iniziale. Secondo me è un progetto che ha bisogno soltanto di tempo, pazienza e della vicinanza di tutti coloro che possono dare un contributo a questo progetto. Io non sono d'accordo con chi sostiene che l'Acragas per molto tempo ha vissuto, o meglio la città diciamo, ha vissuto in una realtà un po' larga qual era quella della Serie C, perché onestamente il livello tecnico della Lega Pro Serie C, che dir si voglia, mi è sembrato talmente modesto da diciamo, non ritenere assolutamente impossibile il mantenimento di questo campionato. Poi è andata così, pazienza, probabilmente bisognava un po' cercare di superare determinate frizioni a livello societario che, visti i chiari di luna, sarebbero arrivate come inevitabilmente sono arrivate. Io dico che, ripeto, si è partiti da un campionato, diciamo, da un piccolo campionato come l'attuale, bisogna soltanto avere tempo, avere pazienza, non bruciare le tappe, perché se si vogliono avvicinare gradualmente nuove forze, soprattutto economiche, a questo progetto, bisogna anche dare il tempo al pubblico di riavvicinarsi, che non si può pretendere di punto in bianco magari di rilevare un titolo da una categoria superiore e poi pretendere di avere lo stato pieno, come è stato tra l'altro in passato non in tantissime occasioni. Io, a parte la partita con la Savoia e diciamo la fase finale dell'anno della promozione della Diana Lega Pro, non è che abbia visto mai lo stadio colmo in ogni ordine di posto, quindi ci vorrà del tempo. Il pubblico deve metabolizzare, ecco, questo ritorno nei campionati più bassi, insomma. Io direi a questo punto di stravolgere un po' la scaletta, non parlare subito di Serie B, dato che siamo entrati appunto nell'argomento Acragas, direi di lanciare un'intervista che abbiamo realizzato mercoledì nel corso di Acragas Camarat uno dei nuovi dirigenti dell'Acragas ed ex conduttore di Solo Acragas insieme a me qualche tempo fa, Enzo Nocera, che ci ha spiegato un po' brevemente quello che si sta provando a costruire, questo nuovo progetto Acragas, e poi torniamo in studio.
Vediamo se parte il servizio. Non è pronto il servizio. Allora, Valentina, torniamo a parlare di pallavolo. Sabato prossimo, incontro importante con la Volley Region, molto difficile. Mi dicono che è pronto, ok, adesso è pronto, lo lanciamo. Il servizio che riguarda l'Acragas e Enzo Nocera. Che dall'istruttivo con solo Acragas dirigente. Sì, ho sposato insieme ad altri amici il progetto di Giovanni Amico, di Peppe Bartolomeo e di Francesco Filippazzo, un progetto che vede l'Olimpica Acragas ripartire dalla promozione. Che dire, è un'esperienza nuova per certi versi, però molto coinvolgente. Spero che la città si avvicini all'Olimpica Acragas, perché Agrigento ha fame di calcio, Agrigento vuole una posizione calcistica degna appunto del passato, però si riparte dalla promozione per risalire nel più breve tempo possibile in alto, ovviamente con il coinvolgimento non solo di noi sportivi ma soprattutto della classe imprenditoriale locale, che vuole appunto sostenere questo progetto davvero importante e un tantino ambizioso. Cosa diciamo ai criticoni? Ma questa è una città dove si critica di tutto e criticano tutti. Per evitare le critiche bisogna fare risultato. Il risultato è che nel giro di un mese l'Olimpica Acragas ha vinto 3 campionati, quello di terza categoria, quello di seconda categoria e il campionato di prima categoria. Oggi giochiamo in un campionato di promozione con l'obiettivo di restare in alto e magari puntare nel breve tempo all'eccellenza. Chiudiamo con un forza Acragas o solo Acragas? Forza e solo Acragas. Comunque forza e solo Acragas, chiude Nocera nella sua breve intervista. Salvo, contro i criticoni diceva Enzo possiamo solo portare i risultati. Sì, assolutamente sì. Questa è una realtà che secondo me non riguarda solo Agrigento. Nel momento in cui una squadra, una città subisce un declassamento di questa portata, è ovvio che inevitabilmente in questa fase la delusione prende il sopravvento e quindi gli spalti sono quel che sono. Insomma, ripeto, ci vuole tempo. Io apprezzo il coraggio di Enzo Nocera e di tutti quelli che hanno, si stanno sbattendo veramente per cercare di riportare il calcio ad un certo livello ad Agrigento. Magari forse non raggiungeremo di nuovo la Serie C, perlomeno non in tempi brevi, però penso che questa città una Serie D almeno possa mantenerla senza particolari problemi. E lo chiediamo proprio a Enzo Nocera, perché mi dicono alla regia che è in collegamento, un fuori programma questo perché avevamo l'intervista, non era prevista la telefonata con Enzo. Benvenuto a Tutto Campo Enzo, che novità puoi darci? Novità societarie soprattutto. Sì, buonasera intanto agli ospiti di studio. Sì, ti dico subito Enzo che c'è la trasmissione. Sì, ti dico che c'è Salvo Grenci, ospite. Io sento la tua voce, però la sento molto molto lontana, quindi non c'è Salvo Grenci, ospite qui a Tutto Campo, il tuo... Ah, bene, una presenza importante. Niente, tu dicevi delle novità ben poche rispetto a qualche giorno fa. Sicuramente si sta lavorando per cercare di mettere insieme una dirigenza. Come tu sai, attualmente la società è formata da soci sostenitori, però bisogna allargare la base per cercare quantomeno di salvare il titolo di promozione e poi magari ripartire nel momento in cui ci saranno appunto gli apporti economici necessari per un eventuale salto di categoria. Noi siamo praticamente da qualche settimana all'interno di questa associazione che, ricordo, è stata fortemente voluta dal dottore Giovanni Amico, dal dottore Peppe Bartolomeo e da Francesco Filippazzo. Grazie a loro l'Acragas
riparte dalla promozione, o meglio, l'Olimpica Acres riparte dalla promozione. In pratica, dopo la deludente gestione degli anni scorsi, la squadra di calcio doveva iniziare da capo, dalla terza categoria, invece nel giro di un mese siamo stati catapultati calcisticamente nel torneo di promozione, grazie anche alla volontà del presidente regionale della Lega Nazionale Dilettanti Santino Lopresti. Però ci siamo trovati un po' impreparati, diciamo, a questa gestione di promozione, una gestione che costa non meno di 70.000 euro, e francamente ad oggi la città non ha risposto secondo le nostre aspettative, se pensiamo che nell'ultima gara interna l'incasso è stato poco inferiore a 500 euro. Di conseguenza pensare a tornei ambiziosi o fare, diciamo, dei voli pindarici al momento è davvero molto impossibile. Per questo motivo da alcuni giorni stiamo cercando appunto di coinvolgere altri soci. Devo dire che nella giornata di sabato il dottor Amico insieme al dottore Bartolomeo hanno avuto una interlocuzione con un gruppo interessato all'Acregas, non è un gruppo di Agrigento. Sono delle persone che hanno interessi nel mondo del calcio, però daranno la loro risposta entro qualche giorno, quindi aspettiamo l'esito appunto di questa interlocuzione per poter eventualmente capire quale sarà il futuro del calcio in città. Sicuramente se la risposta sarà negativa, ovviamente non possiamo programmare nulla, perché come dicevo l'imprenditoria è latitante, gli sportivi sono sempre di meno e di conseguenza mantenere il più di promozione diventa molto difficile. Quindi aspettiamo l'esito di questa pausa che questo gruppo ha voluto per poi eventualmente trarre le conseguenze e di conseguenza capire cosa bisogna fare della squadra che attualmente milita in promozione. Ricordo anche che è una squadra voluta da Giovanni Falsone, è una squadra che ha perso a tavolino la prima partita perché non vi erano giocatori e di conseguenza abbiamo perso non solo la partita ma siamo stati anche penalizzati, ma nonostante tutto abbiamo un distacco di 9 punti dalla prima in classifica con una partita in meno, quindi il campionato è ancora lungo e di conseguenza si può avere qualche ambizione nel momento in cui ci saranno altri soci e un gruppo che può dare forza alla dirigenza. Enzo, nell'ipotesi di una risposta positiva da questo gruppo di imprenditori, che futuro si prospetterebbe per l'Acregas? Ma sicuramente è un futuro positivo, ripeto, l'Acregas non merita la promozione. Oggi leggevo i titoli di alcuni giornali sportivi, leggevo i quotidiani isolani e ovviamente a Misilmeri si parla di impresa storica perché appunto la formazione del Misilmeri ha battuto l'Acregas. Sicuramente l'Acregas non merita questa categoria, però attenzione, non illudiamoci perché nell'ultimo trentennio, a parte diciamo i 2 anni di Lega Pro e qualche anno di Serie D, poi l'Acregas ha sempre giocato in campionati regionali. Però la città diciamo, ha delle potenzialità, ricordiamoci i 4.500 spettatori con il Savoia, ricordiamo gli spettatori che hanno riempito lo stadio in occasione degli spareggi, quindi ci sono delle potenzialità, però queste potenzialità rimangono diciamo, occasionali, non sono delle potenzialità stabili, quindi è davvero molto difficile fare sport, ma soprattutto fare calcio, perché il calcio è uno sport che richiede investimenti, è uno sport che richiede flussi di denaro consistenti rispetto ad altre discipline dove magari i costi gestionali sono inferiori. Poi non scordiamoci anche le carenze dal punto di vista dell'impiantistica, soltanto un campo regolamentare, l'Esseneto, con costi notevolissimi,
poi lo stadio di Fontanelle, che ovviamente non è omologato, noi andiamo a fare soltanto qualche allenamento, poi per il resto la città vive appunto una sorta di gestione dell'impiantistica molto indietro, non è al passo con i tempi e sicuramente non è diciamo, al passo con le eventuali ambizioni di una società calcistica. Quindi questi fattori determinano anche un certo rallentamento nella programmazione e quindi per ora dobbiamo purtroppo sopravvivere in questo campionato di promozione con l'auspicio che entro qualche giorno questo gruppo riesca a sciogliere la riserva ed eventualmente pianificare un rilancio, però vi sono delle obiettive difficoltà, ecco. Pensiamo positivo, Enzo, pensiamo positivo come... Sì, il pensare positivo ovviamente è legato prima di tutto ai risultati. Ieri ovviamente la sconfitta a Misilmeri ci ha un po' frenato, anche se il campionato, come ripeto, ancora è molto lungo, mancano 20 partite, di conseguenza nel girone di ritorno sicuramente ci saranno degli scostamenti che riguarderanno sia la testa della classifica che la coda. Però dal 2 di dicembre inizia il calciomercato e di conseguenza bisogna operare con degli innesti necessari per poter eventualmente competere con le squadre che ambiscono al salto di categoria, però gli innesti sono legati alle potenzialità economiche della società. Quindi il tutto deve essere risolto entro qualche settimana se vogliamo diciamo, ambire all'eccellenza, che può essere un campionato sicuramente molto più appetibile rispetto alla promozione. Ok Enzo, grazie, ti ringrazio per il tuo intervento da tutto campo, ovviamente ti aspetto in trasmissione. Grazie a voi, saluto gli ospiti di studio e i nostri telespettatori, grazie e una buona trasmissione. Ciao Enzo, ha fatto finta di non sentirlo perché lo voglio qua, ogni volta rinvia. Salvo, è stato chiarissimo Enzo Nocera, senza la materia prima, senza i soldi non si va da nessuna parte, gli imprenditori latitano, i tifosi ovviamente vanno con i risultati, se i risultati non arrivano il pubblico scarseggia, è un cane che si morde la coda. Se il pubblico scarseggia alla fine conviene investire sui giovani, sul settore giovanile. Se non c'è un settore giovanile si comincia un po' a reclutare come si faceva una volta nei paesi vicini, dove a volte ci sono dei veri e propri piccoli talenti che devono soltanto essere coltivati, allenati in un certo modo. L'unica ricetta è quella, poi che siano 2, 3, 4 anni di promozione, pazienza, vuol dire che si comincia a programmare lavorando sulle forze locali. Giuseppe, scusami Pietro, tutti e due vi rendete conto della responsabilità che avete indossando quella maglia? Certo. Cioè c'è la città che c'è dietro, i tifosi, la stampa, tutto. Avete di sopra insomma un po' di responsabilità pesanti, ecco, ve ne rendete conto? Oppure quando entrate in campo giocate e dimenticate tutto e giocate in scioltezza, certo, con tranquillità? Sì, naturalmente quando entri in campo non puoi pensare alla pressione, insomma si pensa a fare la partita, a fare bene e cercare di portare a casa quei punti importanti. Naturalmente la tensione c'è giustamente perché bisogna vincere, perché la città ci deve credere e appunto per questo dobbiamo fare meglio, specialmente in questa partita di domenica che giochiamo contro il Borgonovo in casa. Sono dei punti abbastanza importanti da portare a casa. Naturalmente ogni partita che facciamo è sempre una lotta, quindi dobbiamo pensare a fare questi punti e far capire alle persone che ci siamo. Benissimo, anche perché poi il mercoledì successivo ci sarà il recupero, sì, con l'Ercara, sì, poi un'altra difficilissima partita a Monreale, per cui sono un trittico di partite molto importanti. Io direi a questo punto di vedere subito la classifica e i risultati del campionato di promozione. Dato che avevamo un collegamento con Michele Sardo di TGS, ma a quanto pare c'è stato un problemino. Dunque Casteltermini Partinico 0-2, l'Ercara Monreale 0-0, Balestrate Vallelunga 1-0, Misilmeri Acragas ahimè 1-0, Folgore Gattopardo 1-0, Ragalmuto Camarat 4-0, Salemi San Ciro e Giorgio 0-0, il 5 dicembre Visborgonovo Villabate, per una classifica che vede al comando il Salemi appaiato con il Monreale a 25 punti, l'Acragas come vedete è a 16 punti con quel punto di penalizzazione, e poi le altre Agrigentine, vedo il Casteltermini un punto sopra 17, la Gattopardo
a 13, il Camarat a 8 in fondo alla classifica, il Borgonovo che sfiderà appunto l'Olimpica Akragas domenica all'Esseneto con 3 punti. Passerei subito a questo punto alla Serie B, perché avevamo un collegamento che è saltato per chiarire il punto closing del Palermo, perché pare che Zamparini finalmente si sia deciso, anche se parlando proprio con Michele Sardo di TGS non era completamente d'accordo su questa decisione di Zamparini, cessione del Palermo a €1, insomma. Per molti è stata una sceneggiata quella del presidente, per molti invece questa volta sarebbe intenzionato seriamente a vendere, non si sa. Ne potevamo sapere di più, peccato, però vediamo la classifica di Serie B con il Palermo a 24 punti, non si è giocato intanto questa settimana, per cui il Palermo, cioè tutta la Serie B si è fermata, solo Spezia Benevento, un recupero che si è disputato ieri con la vittoria appunto dello Spezia per 3-1, che lo Spezia appunto ha rosicchiato alcuni punti, però il Palermo è in vetta con una partita in meno, chiude il Livorno a 5 punti, il Foggia con 8 punti di penalizzazione a 7, il Cosenza a 8 punti con 2 nostri ex giocatori, Palmiero e Di Piazza, che hanno giocato proprio contro la squadra rosanero una settimana fa titolari. Vediamo il prossimo turno, perché dopo la classifica dovremmo avere appunto il prossimo turno che si giocherà venerdì con il Palermo appunto che ospiterà, dovrebbe giocare proprio a Verona se non vado errato. Salvo, di questo closing tu ci credi o è l'ennesima secondo te? Ma questo non ve lo so dire, però con Zamparini di mezzo ormai c'è da aspettarsi tutto. Io penso che comunque lui creda ancora al progetto Palermo per come lo ha sempre inteso lui. Intanto la squadra è prima in classifica, questa Serie B di quest'anno non sembra offrire spunti tecnici tali da poter diciamo, far temere chissà cosa, quindi alla fine il Palermo sarà una squadra che se la giocherà col Pescara comunque ci sarà la Salernitana, col Pescara, e fa specie vedere squadre che fino a qualche anno fa erano avversari dell'Akragas all'Esseneto disputare comunque questa Serie B, per non parlare appunto dei giocatori che hai citato, sui quali spesso qui si storceva la bocca, forse perché erano abituati a palcoscenici di chissà quale livello, però secondo te meritiamo, con tutto il rispetto per i ragazzi, meritiamo il Borgonovo domenica all'Esseneto? No, questo in tutto no, il contorno? No, perché oppure... ripeto, con tutto il rispetto per piazze come l'Ercara, Villabate eccetera, dico, non è una piazza, non sono piazze diciamo, con le quali noi dovremmo misurarci, però anche in questo momento una Serie C starebbe molto molto larga questa. A proposito di Serie C, direi di fare vedere subito classifica e risultati del torneo appunto dove militava l'Akragas fino alla scorsa stagione. Manopoli Leonzio 2-1, Siracusa Bisceglie 1-0, Trapani Francavilla 3-1, vittoria appunto della squadra allenata Catanzaro Rieti 3-0, Juve Stabia Catania 0-0, Rende Vibonese 1-0, Viterbese Casertana 0-0, Paganese Cavese 2-2, Potenza Matera 0-0. Trapani appunto dove gioca, dicevo, Desiderio Carufo, prodotto del vivaio agrigentino, comunque dell'Interland. Per una classifica che vede il Rende sorprendentemente in vetta con 26 punti, seguono Trapani a 25, Juve Stabia a 23, il Catania che sta un po' arrancando specialmente in queste ultime partite a 18, la Sicola Leonzio a 17, l'altra siciliana che un po' è ripresa, il Siracusa a 11 dopo il cambio di allenatore, con il Potenza che ha 16 punti, dico Potenza perché è allenata da un ex allenatore dell'Akragas, Pino Raffaele, che abbiamo avuto qualche anno fa in eccellenza e sta facendo davvero bene. Per quanto riguarda Trapani vorrei soffermarmi proprio sulla squadra trapanese, perché abbiamo in collegamento audio Francesco Francioso, giornalista di Tele Sud Trapani, che ci parlerà appunto di questo campionato del Trapani, è partito un po' in sordina, poi invece il Trapani sta dimostrando di essere una squadra che sta facendo davvero bene. Francesco, benvenuto da Tutto Campo, mi senti? Pronto Francesco? Sì, Salvatore, mi senti? Ti sento benissimo, benvenuto da Tutto Campo. Buonasera Salvatore, buonasera a te e ai tuoi ospiti in studio. Buonasera, allora vittoria ieri del Trapani a Francavilla, sempre più vicini alla vetta, quali gli obiettivi di questo Trapani in questa stagione, Francesco?
Beh, sì, contro la Virtus Francavilla al provinciale è arrivata la 7ª vittoria consecutiva per i Granata, un risultato importante visto che poi il sabato dobbiamo riposare e ci vediamo da aspettare. Ti sento basso, Francesco, se puoi avvicinarti al microfono. Sì, mi senti? Adesso meglio, sì. Sì, Salvatore, ti dicevo, abbiamo conquistato la 7ª vittoria interna al provinciale consecutiva e la vittoria ci ha consentito di riavvicinarsi nuovamente alla vetta, a un punto dietro a Rende, e ora sabato ci godiamo da spettatori la 13ª giornata. Dunque, mi dicevi che c'erano delle novità che riguardavano l'aspetto societario per quanto riguarda i progetti futuri di questo Trapani. Sì, e come ben sapete il presidente Morace ha messo la squadra, vuole cedere la società e siamo vicini a una chiusura, attendiamo solamente il Tribunale delle Entrate di Palermo che dia l'ok per quanto riguarda la situazione Agnello per poter poi procedere al passaggio di proprietà a tutti gli effetti. Ma di fatto, Francesco, il Trapani è sempre della famiglia Morace di proprietà, è giusto? Ad oggi sì, assolutamente sì, è della famiglia Morace con a capo l'amministratore unico Iragani. Dunque, diciamo, i progetti puntano dritti alla Serie B in questa stagione per il Trapani. Beh, Salvatore, come ben sai, la differenza tra Serie C e la Serie B per quanto riguarda il lato economico è abbastanza notevole. Avere una squadra in Serie B, gli introiti sono molto più vantaggiosi della televisione, dei diritti televisivi, mentre in Serie C è un campionato un pochettino più povero e purtroppo la differenza è abbastanza notevole. Tu conduci un programma a Telesud, se non sbaglio, Francesco, e proprio stasera avrai degli ospiti interessanti che approfondiranno proprio questo aspetto. Sì, questa sera noi andiamo in onda alle 20:45 su Telesud, come dicevi poc'anzi, con l'attaccante Giacomo Tulli del Trapani come ospiti e parleremo della vittoria ottenuta contro il Francavilla sabato prossimo e del mese poi di dicembre che giocheremo ben 7 partite. Sarà un mese abbastanza ricco di appuntamenti per quanto riguarda il Trapani Calcio e da lì verificheremo poi di che pasta è fatta questa squadra e che ambizioni possiamo ambire da qui alla fine del campionato. Bene Francesco, ti ringrazio per il tuo intervento dato a tutto campo e ti invito a seguirci sul canale 92 e su televideoagrigento.tv, il canale 92 appunto visibile in tutta la Sicilia. Grazie Francesco. Grazie a voi Salvatore, buona serata a tutti. Buonasera, allora Salvo, il Trapani punta dritto alla Serie B, famiglia Morace che non molla di un centimetro, vogliono tornare appunto nella cadetteria proprio perché, l'ha detto chiaramente Francesco, là girano i soldi, non è una serie povera come la Serie C. Ma non so, credo che anche il contributo federale sia di tutt'altra entità, federale, i diritti insomma, televisivi, esatto. c'è un po' di tutto. Però, ripeto, i costi di gestione di una Serie B non sono quelli di una Serie C e nemmeno ovviamente di altre categorie. Trapani, devo dire che quando fece il grande salto in B lasciò più di qualcuno scettico sulle sue possibilità effettive di mantenere la serie. Invece devo dire che è stata a suo tempo una piacevole sorpresa. Ad averci le famiglie come la famiglia Morace, sì, ma gestire la... Anche quella è una realtà con un passato un po' diverso dal nostro e non solo nel calcio. Passiamo subito alla Serie D, risultati e classifica con il Bari, appunto ennesima vittoria del Bari al fotofinish, vedremo tra poco un breve servizio, Ciriali Locri 0-1, Bari Palmese 1-0, Cittanovese Gela 0-2, Marsala Città di Messina 2-0, Messina Portici 0-1, Roccella e Gia Virtus 1-0, Rotonda Troina 1-1, San Cataldese Nocerina 2-0, Turris Castrovillari 4-2 per una classifica che vede sempre più in fuga la squadra pugliese del presidente De Laurentiis a 27 punti, segue la Turris a 21, il Gela a 20, il Marsala a 19, altre siciliane, la San Cataldese a 14,
la Cireale il Troina 11, Città di Messina 9 e Messina 8, mestamente in fondo alla classifica. Dunque torniamo in studio per annunciare appunto il servizio che riguarda il gol giunto, pensate, all'87esimo, a 3 minuti dalla fine, il gol del Bari contro la Palmese, giunto proprio in extremis. Vediamo cosa è successo. Posto? Le indicazioni di Barbieri. Il cross di Brienza per Di Cesare, di sponda per Mattera! Mattera! E avanti il Bari a 2 dal 90esimo con Mattera! I difensori centrali hanno confezionato questo gol che vale molto, non solo per i 3 punti. E il cross di Brienza, Di Cesare per Mattera che arriva a calciare al volo. Bucato Barbieri, un po' nulla sulla linea di porta. Chinichimo, Pinelli, ancora Pozzebon, la difende Pozzebon, prova ad andare via con il tacco, guadagna un altro calcio di punizione ma non c'è più tempo. Eccola però alla fine, vince il Bari 1-0, decide Mattera al minuto 88. È la vittoria preziosa che continua, è il momento positivo del Bari che sale a quota 27 punti, indipendentemente da quello che è il risultato della Nocerina. Nuova apertura piscina coperta Hotel Tre Torri con la Colimbetra Nuoto. 30 anni di esperienza al vostro servizio. La Colimbetra Nuoto organizza corsi di nuoto baby per bambini dai 3 ai 36 mesi, scuola di nuoto dai 3 anni in poi, acqua gym e acqua fitness, nuototerapia, nuoto pre e postparto, nuoto per la terza età. I corsi saranno seguiti dal professor Pasquale Spataro, allenatore di nuoto e docente regionale FIN, e da Marta Spataro, istruttrice di nuoto FIN e FIMP. La piscina coperta dell'Hotel Tre Torri è al Villaggio Mosè, in viale Cannatello 7, Agrigento. Per informazioni telefono 349 74 26 025. Sito internet www.colimbetranuoto.it. Eccoci tornati in studio, diciamo appunto salvo di questa realtà del Bari che è un po' stona in Serie D, non è... Ma stona del Bari sì, perché è una grande città con una grandissima tradizione, Serie A, Serie B per tantissimi anni, però anche il Parma ricordiamo che è partito dalla Serie D, quindi alla fine niente di strano, sono questi momenti di impasse economica che poi generano queste situazioni molto, molto particolari, ma io senza arrivare ai casi estremi di Bari e Parma vedevo poco fa nella classifica della promozione addirittura realtà come la Folgor per esempio, che voglio dire era un habitué dei campionati di Serie D fino a non moltissimi anni fa, di eccellenza, quindi diciamo che la crisi ha colpito un po' ovunque, non la vedo così facile, diciamo, l'uscita da questa situazione. Valentina, tu sapevi che Salvo è stato un cronista di pallavolo fino a qualche anno fa ad alti livelli, perché ha raccontato partite dell'Impres in Serie A.
raccontato anche una finale di Coppa CEV in diretta dalla Germania con l'Agrigento che arrivò proprio in finale contro, Salvo, ricordi? Con il Münster, derubati da una coppia arbitrale che ancora oggi, dopo 24 anni, diciamo, genera gli incubi solo al nominarla, con 2 invasioni sotto rete assolutamente inesistenti che regalarono. Allora tra l'altro c'era il cambio palla, non c'era real point, quindi diciamo, bruciò ancora di più quella. Vediamo questo contributo che riguarda appunto Salvo Grenci, poi torniamo in studio. Questa è una sorpresa sempre. Ero giovane, avevo i capelli. Vediamo i sestetti in campo. Benelli palleggiatrice, Versing opposta, centrali Zambelli e Turrini, schiacciatrici di banda, Croatto e Bertini nella Teodora. Rossetto palleggiatrice, Valsesia opposta, Cadecce Buchina centrali, Smirnova e Bernocchi martelli ricevitori. Servizio di Anna Rossetto ed è un punto direttamente su battuta. Centro titolare della nazionale russa. L'attacco della Smirnova che pesca la Bertini sulla sua traiettoria. 8° punto, la firma è ancora. Ancora la Smirnova all'attacco con questo pallonetto che la Versing non riesce a tenere. Il servizio e quindi il tacco sulla palla a filo della Gentilini. Gestione della Bertini sul 12-4. L'attacco della Turrini che questa volta incassa il muro vincente di Gentilini e Smirnova. E ancora un muro punto, il secondo del set. De Agrigento, Versing ancora una volta si stampa il muro di Irina Smirnova. Servizio ancora della Turrini, riceve la Cebuchina, palla sul nastro, Smirnova attacca dalla seconda linea e passa. Ancora una palla match, la seconda. 14-6 il servizio di Irina Smirnova. La ricezione della Croatto, Benelli, non passa la Zambelli, nella stessa Zambelli a cercare la Versing che può solo appoggiare in palleggio. Rossetto, il secondo tempo centrale della Smirnova e Agrigento concretizza il suo miracolo, battendo per 15-6 in questo quarto set la Teodora Ravenna. Incredibile ma vero, ad Agrigento cade la Teodora, battuta per 3-1 da una esordiente. 3-1, successione set 12-15, 16-14, 15-13, 15-6. La Teodora è crollata nell'ultimo set, stanca, sicuramente non in condizione ma anche sopraffatta dai terribili attacchi di Agrigento che hanno avuto in Irina Smirnova, un'autentica mattatrice su alla palla finale, come si compete ad una campionessa del suo rango. 13, 15-6. Da Salvo Grenci, un cordiale arrivederci. Allora siamo rientrati in studio, Salvo, ti vedo sorridente, dunque bei ricordi di 25 anni fa, forse 26, no? 26 anni fa. 26 anni fa. Allora. Non so se è più il rimpianto per quei bei tempi andati allo sport o per la mia gioventù ormai. O per i capelli. Ormai andai. Beh, la tua bella chioma. I capelli ci sono ancora, ma il colore mi impone una rasatura tattica, diciamo. No, allora, cosa dire? È stato un periodo d'oro, periodo caratterizzato anche per la verità da capitali da poter investire nello sport e di tutt'altra entità. Però sono stati anni indimenticabili. Quella partita, ricordo, fu la partita d'esordio, dopo la promozione in A1, con un mercato estivo che aveva portato campionesse olimpiche come la Smirnova e la Cebuchina, e poi giocatrici come Barbara Valsesia, una promessa purtroppo poi mancata per un ritiro precoce come Michela Gentilin, più le altre che avevano fatto la promozione l'anno prima, Danna se non sbaglio, come dicevi, hai fatto da testimone. Sì, la mia testimone di nozze. La tua testimone di nozze. Quei ricordi legati a quell'impresa sono davvero. Sì, no, ma erano forti perché intanto era un gruppo fortissimo, con un allenatore molto bravo, il mio carissimo amico purtroppo scomparso quest'anno, Giancarlo Mazzola, che aveva davvero portato qualcosa di nuovo ad Agrigento anche dal punto di vista tecnico, ma soprattutto degli innesti come furono quelli di Smirnova e Cebuchina, per inciso due delle eroine che 4 anni prima avevano
capovolto una situazione nella finale olimpica di Seul che era ormai disperata. Cioè, l'Unione Sovietica di Karpov sotto 2-0 e 13-5 o 13-6 nel terzo set, e poi riuscirono a rimontare e vincere. Quando il quinto set non si chiamava ancora tie break, c'era il cambio palla, e quindi fu una finale infinita che ancora oggi chi ha una certa età, una buona memoria ricorda bene. Quindi l'arrivo di queste due campionesse diede davvero la svolta, fu la vera svolta, anche se quell'anno molti accreditavano Agrigento, via via che il campionato scorreva, come probabile finalista. Purtroppo in semifinale la Teodora Ravenna rialzò la testa e riuscì a passare pure in gara 2, perché si giocava al meglio le 3 partite, e poi in finale fu l'inizio del ciclo di Matera. Mi parlavi dell'umiltà di Irina Smirnova, Sì, campionessa olimpica. ma anche dell'Ace Buchina, voglio dire, persone con cui io ho avuto poi rapporti anche di amicizia con Cebuchina, con i rispettivi mariti. Oggi sinceramente a volte negli sport di squadra, anche se la pallavolo è abbastanza lontana da questi eccessi, si vedono delle figure abbastanza, come dire, non dico schive, però insomma un po' più difficili da avvicinare. Quelle erano giocatrici che scendevano al palazzetto con la stessa tranquillità e la serietà con cui poi la domenica scendevano in campo. I ricordi sono anche legati a questo, alle belle persone che abbiamo frequentato. Valentina, domenica vogliamo vedere quel pubblico, 1500 spettatori. Speriamo di avere quel pubblico, anche perché il pubblico è il 7° giocatore in campo. E noi domenica giochiamo con Reggio, una delle partite decisive del nostro campionato. E già da domani saremo in palestra a lavorare in vista della gara. E Reggio viene da una sconfitta 3-1 in casa con la capolista Santa Teresa, e quindi, come dicevo prima, noi bisogna puntare sul fattore campo, che L'altra è a nostro sconfitta è favore. arrivata, scusami, nel quarto set vinto dall'avversario per 25-23. Sì, quindi è stata combattuta Tiratissimo. come partita, esatto. Qui speriamo intanto di vedere pubblico, Di vedere al pubblico, Palanicosia, e esatto, poi come quello della finale. come quella della finale, insomma, anche perché c'era la tribuna aperta quella frontale che Esatto. adesso non è disponibile. Però ci Comunque, accontentiamo. scusa, io ripeto, tutto dipende poi dai risultati, nel calcio come nella pallavolo. Quella partita cui avete fatto cenno prima, con quel filmato che mi ha messo anche un po' di malinconia, devo dire, quella fu l'inizio, diciamo, di un ciclo anche in termini di spettatori irripetibile, perché iniziare un campionato battendo le campionesse Italia in carica, diciamo, fu un biglietto da visita assolutamente, come dire, devastante, e la cosa durò anche per diversi anni, almeno finché la squadra riuscì a mantenere la massima serie. Quindi mi auguro a loro, se non quest'anno, almeno in futuro, di poter C'era piano piano anche lo risalire. zampino, può darsi che ricordo male, di Nino Di Giacomo in quella squadra? No, in quella no. Nino Di Giacomo era il vate della maschile, che quell'anno, l'anno prima, era retrocessa in maniera anche abbastanza rocambolesca, perché si parlò apertamente di una combine tra Catania e altre squadre per far retrocedere Agrigento, con una serie di risultati pilotati. Ovviamente le prove non si raccolsero mai, però le voci di corridoio erano notevoli. Nino Di Giacomo fu un grande protagonista da direttore sportivo e da manager di quel periodo. Anche lì abbiamo avuto, diciamo, delle partite che sono entrate nella storia. Sono arrivati giocatori come Timmons, Chirali, il Messaggero Ravenna, la Mediolanum, Allora, a questo punto, dato che mi Maxicono Parma, ti faccio un nome, Lupo Ganev. Dovremmo avere anche delle immagini a corredo mentre tu parli. Quando venne Ganev, diciamo che tutti erano convinti che Agrigento alla fine si sarebbe salvato. Vinse da solo non so quante partite, in un tie break contro Montichiari fece qualcosa come 12 punti su 15. E lì purtroppo però nel finale pagammo un po' appunto lo scotto di avere un solo giocatore. Queste sono immagini, capace di incidere delle Olimpiadi del 1996, Bulgaria-Stati Uniti. Eccolo lì. 2,20 m, se non sbaglio. No, 2,10 m, ma bassino. Con un peso specifico, 150 e una kg. forza applicata che era una cosa assolutamente spaventosa. Devastante. Qualche aneddoto che riguarda Lupo quando tu eri, diciamo, un attivo cronista? Allora, diciamo che, ecco, un'altra persona che, nonostante appunto avesse una classe, come dire, un biglietto da visita, chiamiamolo così, tecnico, di tutt'altra caratura, era di una disponibilità assolutamente unica.
A parte questo, di Gane vi ricordo appunto delle partite che ancora tutti ricordiamo, quella con Montichiari cui ho fatto cenno, la vittoria nel derby con la Pallavolo Catania, anche lì nel tie break combinò degli sfracelli, e poi per quanto mi riguarda personalmente le diverse interviste che gli fece a fine partita e che ogni volta mi costringevano, io che raggiungo a malapena il 1,70 m, mi costringevano a saltare perché lui oltre a parlare spesso veniva trascinato dai tifosi in dei balletti, per cui lui era alto 2,10 m, saltava, io dovevo saltare col microfono per tenerlo a portata di voce. Allora, con un personaggio enorme sotto tutti i punti di vista. Nella sua auto dovettero togliere il seggiolino, esatto, il sedile, quello da davanti, perché lui si sedeva dietro e guidava praticamente da dietro. Una cosa incredibile. Allora, piccolo passo indietro prima di vedere la classifica di Serie B2 del volley, perché dovremmo avere in collegamento Michele Sardo, TGS, per appunto discutere di questo closing o presunto tale che riguarda il Palermo. Ciao Michele, ci sei? Benvenuto, eccoti qua. Benvenuto a Tutto Campo. Allora, cosa succede? Ciao ragazzi. Cosa succede a questo Palermo, questo closing sì, closing no, tu ci credi? Spiegaci un po' tutta la situazione. Allora, dirmi se ci credo, insomma, è una domanda un po' difficile, ti dico la verità, perché qua il 90% dei palermitani non ci crede. Noi dobbiamo fare il nostro dovere, che è dovere di cronaca, e quindi raccontare i fatti, raccontare quello che viene fuori da indiscrezioni. Diciamo che le indiscrezioni migliori al momento ce l'ha il Giornale di Sicilia, che ogni giorno raccoglie un particolare diverso, però tutti gli altri diciamo che si appoggiano un attimo al giornale locale. Per il resto Zamparini ci ha abituati a tanti bluff, se così se di ciò si può parlare, perché se ricordiamo la prima trattativa in assoluto in cui il Palermo doveva essere ceduto, ricordiamo che sono venuti qui 3 arabi quando Zamparini ha inaugurato il centro commerciale Concadoro. Sono venuti 3 arabi che dovevano comprare il Palermo, tra l'altro erano soci del Concadoro, e quindi dopodiché non se ne è fatto più nulla. Da allora si sono susseguite trattative su trattative, nomi su nomi. L'altra volta abbiamo stilato una lista in cui abbiamo elencato tutte le trattative, praticamente abbiamo trattato con tutto il mondo, con messicani, russi, cinesi, americani, ragazzi, credetemi, anche con australiani, abbiamo fatto il giro del mondo, però finora il Palermo in 2 anni non è ancora stato ceduto, quindi nel momento in cui tu mi dici ci credo, non posso che dirti ci spero che ci credo. Ma cosa intende il presidente Zamparini quando dice vendo il Palermo a €1? Come fino a poco tempo fa chiedeva 20 milioni, 30 milioni ai precedenti potenziali acquirenti, adesso la intende cedere a €1? C'è qualcosa che non va o sbaglio? C'è una cosa che non va. Diciamo che più che altro, tanto per cominciare, precisiamo una cosa, che questa cosa vendo a €1 non è una dichiarazione di Zamparini, non è un virgolettato, bensì un titolo di un sito locale che dice Zamparini vende a €1. Però se andiamo un attimo a riflettere su tutta la situazione debitoria del Palermo, stiamo parlando, circolano voci che siano all'incirca 60 milioni i debiti tra Alissa e il Palermo Calcio. Considera che chi verrà e prenderà il Palermo a €1 in realtà dovrà pagare tutti i debiti, quindi certo. €1 sulla carta, perché in realtà se poi prendi il Palermo a €1 ma poi devi andare a pagare 60 milioni di euro di debiti, a quel punto il Palermo l'hai preso a 60 milioni e €1. Certo. Quindi è più un titolo sensazionale, devo presumere. Certo Michele, invece per quanto riguarda, parliamo un po' di aspetto tecnico del Palermo, c'è la prossima partita, la prossima sfida dei rosanero. Come vedi questo Palermo quest'anno e come vedi la partita di venerdì, se non sbaglio giocano venerdì sera a Verona? Allora, questo Palermo è una corazzata, non ci prendiamo in giro, questo Palermo a prescindere dalla cessione, da Zamparini, questo Palermo probabilmente ammazzerà il campionato. Era già una buona squadra quella dell'anno scorso, alla squadra dell'anno scorso
sono state apportate delle modifiche sostanziali, sono arrivati giocatori per ogni reparto, è andato via il solo Coronado, che poi alla fine è stato un po' la croce e delizia del Palermo dell'anno scorso, ma sono arrivati giocatori onestamente di livello, adatti per questa Serie B. In più il gruppo dell'anno scorso si è ancora di più cementato, e quindi io penso che questo Palermo ammazzerà il campionato, anche perché non vedo possibili rivali all'orizzonte. Forse il Verona magari a lungo andare potrebbe venire fuori, così come è stato per il Parma l'anno scorso, forse un po' il Crotone, ma a parte queste due squadre io credo che il Palermo vincerà questo campionato a mani basse. Grazie Michele, ti ringrazio per il tuo intervento a Solo Acragas. Se hai qualche arabo in più ce lo portare a Agrigento, perché noi siamo in promozione e ne avremmo un po' bisogno. Gli facciamo fare quattro centri commerciali. Tra l'altro mio padre è di origini agrigentine, quindi Agrigento nel cuore anche per quanto mi riguarda, quindi vi auguro tanta buona fortuna. Ok, grazie. Speriamo di rivedervi a buoni livelli presto. Grazie, speriamo di tornare appunto a buoni livelli. Ti ringrazio per il tuo intervento da tutto campo. Dobbiamo correre perché siamo in ritardo, abbiamo quasi forato il tempo massimo. Torniamo indietro con il volley, perché dobbiamo mostrare classifica e risultati di Serie B2. Appunto ne parlavamo con Valentina Bicchieri. Al Palermo Sivicondolo 3-0, Giarre Mediolanum 3-0, Pedara Battipaia 3-0, Castelvetrano Terrasini 2-3, Reggio Calabria Santa Teresa 1-3, Nola 6 a Paragona 0-3. Ha riposato la Nemesi Stabia per una classifica che vede Santa Teresa arriva a 15, Volley Giarre 13 punti, 6 a Paragona a 12 insieme a Catania e Reggio Calabria appunto, che arriverà proprio sabato alla Pala Nicosia a sfidare le nostre ragazze. Speriamo, mancano solo quei 3 punti dello scontro diretto, Valentina. Esatto. Santa Teresa arriva, per cui il campionato è ancora lungo, abbiamo tempo. Ancora è lungo, niente è deciso, abbiamo ancora metà girone d'andata, tutto il ritorno, e speriamo pure che Santa Teresa qualche passo falso lo faccia. Sabato prossimo alle ore 18, ricordiamo a tutti gli sportivi agrigentini, non mancate al Pala Nicosia per questo scontro importante. Basket, sconfitta per la Fortitudo Agrigento purtroppo a Latina dopo un tempo supplementare. Vediamo subito classifica e risultati, poi 2 battute con Salvo Grenci, che è appunto un estimatore del basket di Franco Ciani. Menzana Siena Basket Treviglio 96-75, poi andiamo subito a Latina Fortitudo Agrigento 94-89, siamo andati sotto di 5 per una classifica che vede appunto, se non sbaglio, Bergamo in vetta con 14, no, Virtus Roma, pardon, con 14 punti, Bergamo segue a 12 e noi siamo fermi a 10 insieme a Casale e Monferrato, poi Trapani e Orlandina seguono a 8, poi chiude Cassino a 0 punti. Salvo, questa sconfitta arrivata praticamente al fotofinish. Ciani era letteralmente infuriato, abbiamo anche una breve intervista post partita, cosa ne pensi? Ma questa è la... Ma io non sono d'accordo con quelli che hanno scritto il bello del basket, perché il basket riserva a volte delle sorprese felici, proprio anche in una mangiata di seconda, a volte anche delle sconfitte. Ci hanno infuriato perché c'è stato un errore proprio... Beh sì, insomma, sicuramente se ci fosse stato un instant replay probabilmente gli arbitri avrebbero sicuramente modificato la decisione sul fallo fischiato dai Evangelisti, però sta di fatto che con 3 punti di vantaggio e 3 secondi a giocare, tu il giocatore avversario se prende il rimbalzo lo lasci segnare, cioè bisognava defilarsi, starsene lontani, perché alla fine con un secondo soltanto a giocare, i casi erano 2, facevi la rimessa, ti placcavi il pallone, rimanevi fermo e finiva il tempo, oppure ti facevano un fallo e ti rispedivano in lunetta dall'altra parte. È stato, diciamo, un errore di valutazione che poi noi che siamo seduti, diciamo, comodamente a casa o guardiamo la partita in streaming o ci informiamo tramite il Nextcast, siamo anche bravi, diciamo, a giudicare. Poi i giocatori in campo magari in quel momento, dopo quasi 40 minuti di battaglia, possono anche perdere la lucidità, e bisognava soltanto tenersi alla larga
da quel pallone, basta. Prossimo turno, è andata così, pazienza. Sì, prossimo turno ancora fuori casa, Scafati, dunque un'altra un campo, partita quello, difficile per squadra un brutto campo, uno Scafati che tra l'altro verrà sicuramente in campo con dente avvelenato per la sconfitta a Biella. È un campionato secondo me molto più equilibrato di quello che dica la classifica. Avete visto Treviglio domenica scorsa, grandissima partita, grandissima difesa, percentuali in attacco stratosferiche, eppure lì che naviga nelle zone basse della classifica. Significa che il campionato è molto più equilibrato di quello che si pensasse alla vigilia. Torniamo subito a parlare di basket tra poco. Eccellenza, risultati e classifica. Torniamo al calcio brevemente con il Licata inarrestabile in vetta alla classifica, seguito dal Canicattì. Vediamo se la regia passa appunto il torneo di eccellenza, se non sbaglio dovrebbe essere la 9ª giornata con i risultati e la classifica. Torneo appunto ambito dall'Acragas, si spera la prossima stagione di essere quantomeno in eccellenza. Questo Canicattì appunto che sta provando a tenere il passo del Licata. Cus Palermo Pro Favara 0-0, Licata Mussomeli 3-0, Canicattì Caccamo 6-0. C'è stata una pronta ripresa della squadra canicattinese per una classifica che vede il Licata appunto a 30 punti, con il Canicattì che segue a 26, altre agrigentine, la Pro Favara a 9 punti appunto che punta alla salvezza, chiude il Castelbuono a 2 punti. Sarà sfida secondo te, Salvo, tra Licata e Canicattì fino alla fine? Tu non segui l'eccellenza? No, non l'ho seguita particolarmente all'inizio del campionato, però adesso mi pare di vedere segnali incoraggianti dalle due agrigentine, altre due piazze quali probabilmente l'eccellenza sta un po' stretta. Prima categoria, risultati e classifica. Qui c'è un'altra agrigentina in vetta che è l'Empedoclina. Vediamo appunto classifica, risultati e classifica del torneo di prima categoria girone G. Poi appunto vedremo in chiusura calcio a 5 pallamano, parleremo anche di Real Basket. Branciforte Leonfortese 0-1, Gira Armerina 1-3, Empedoclina Lavanusa 3-0, Raffadali Master Pro 1-1, Gemini Aragona 1-2, Villarosa Caltanissetta 2-1, Nissa Città di Nicosia 1-2, per una classifica che vede appunto in vetta incontrastata la squadra Amaranto di Porto Empedocle con 19 punti, segue la Master Pro San Cataldo a 16, l'Armerina a 15, Raffadali, Lenfortese a 13, altre agrigentine Gemini 8, Ravanusa 7, Aragona a 6, chiude Caltanissetta con un punticino. Salvo, a proposito di prima categoria, vogliamo ricordare quell'episodio che riguarda l'Agrigento Interland in Serie D, se non sbaglio, Ganci, sì. Agrigento Interland, accadde qualcosa? Una cosa che abbiamo, anzi che ho ricordato ieri sera io, avendo una certa età, ecco. In merito ad un titolo sbagliato da un sito di informazione sportiva, che poi in realtà l'articolo parlava del risultato esatto della Fortitudo, però il titolo era sbagliato, cose che capitano. Allora è successa una cosa molto più grave, perché ci furono due testate, la Sicilia e di Sicilia, che l'indomani uscirono con due risultati completamente diversi della partita tra Gangi e Agrigento Interland in quella che allora era l'interregionale, cioè la serie D di oggi. E fu una cosa abbastanza strana, perché non era soltanto sbagliato il risultato, ma erano anche, diciamo, le due cronache parlavano di due partite completamente diverse, con interviste di tono diverso. Poi alla fine si scoprì l'inghippo, pare che uno dei due, o non voglio neanche dire chi perché non mi sembra neanche giusto a tanti anni di distanza, avesse lasciato lo stadio di Gangia alla fine del primo tempo, affidando ad un collaboratore, credo il figlio se non ricordo male, il compito di riportare poi sul taccuino gli eventi della ripresa. Non si sa se per fretta o per maldestrezza del collaboratore, il corrispondente di quella testata tornò a casa e dettò, perché allora i pezzi si dettavano per telefono, specialmente dalle sedi periferiche, detto qualcosa che poi sarebbe rimasto nella storia. Ovviamente mi risulta che fu prontamente licenziato, perché lo smacco per uno dei più importanti quotidiani nazionali, oltre che per uno dei due più importanti quotidiani regionali, fu davvero notevole. Calcio 5 Serie B, non si è giocato ieri il turno di Serie B, però abbiamo il prossimo turno della classifica con l'Acragas Futsal impegnata domenica 24 novembre in casa contro Catania, un appuntamento da non perdere allo Sport Village. Vediamo appunto la classifica, queste sono le altre partite appunto
del prossimo turno, con l'Acragas a 6 punti che appunto sta cercando la salvezza. Per la prima volta siamo in un torneo nazionale importante col futsal, dunque speriamo che i ragazzi di mister Castiglione riescano nell'impresa di agguantare la salvezza. Ancora il campionato è lungo, per cui incitiamo anche i ragazzi del futsal allo Sport Village. Presto li vedremo finalmente alla palestra distrettuale, non sappiamo quando, ma speriamo prestissimo. Ci conta anche la pallamano. Qui abbiamo appunto un illustre ospite della pallamano Girgenti, Giuseppe Tortorici, che si occupa del settore giovanile della pallamano. Allora Giuseppe, parlaci brevemente del tuo settore giovanile. Tu ti occupi di circa 25 bambini. Sì, io mi occupo del settore giovanile, stiamo parlando di bambini d'età che vanno dai 5 anni fino agli 11 anni. Bambini, si tratta sia di bambini che di bambine, perché comunque vengono seguiti i due settori. Abbiamo anche, c'è Lillo Gelo che è, diciamo, l'anima, il motore della pallamano Girgenti, appunto si occupa dei più grandi, 11-13 anni. I ragazzi si allenano alla palestra della scuola Castagnolo, diciamo che sono divisi in diversi orari a seconda dell'età. Faremo un torneo importante con alcune scuole medie di Agrigento, del Villaggio Mosè, a breve, credo la data precisa sia intorno al 10 di dicembre, e abbiamo fatto attività giovanile, abbiamo fatto attività anche nelle scuole elementari, quindi con quell'ora che si fa di attività motoria ci siamo occupati dei piccolini. Diciamo che secondo me è una cosa importante per Agrigento, perché è un settore giovanile molto, molto vasto, che abbraccia diverse età. Arriviamo fino ai 17-18 anni e poi direttamente i ragazzi passano in prima squadra, quindi diciamo qui il discorso del denaro c'entra molto, ma molto meno, è qualcosa di molto sano, insomma è necessario per crescere, considerando la precarietà che c'è nelle strutture sportive nella nostra provincia. A proposito di settore giovanile, facciamo i complimenti alla Real Basket, perché ha vinto il torneo esordienti a Marsala proprio ieri. Dunque complimenti ad Alessio Bazzan, alla famiglia Bazzan in generale, per il buon lavoro che stanno facendo col basket giovanile. Anche tuo figlio, se non sbaglio, Salvo, fa parte di questa. Ieri solo che si è perso la finale. Ieri purtroppo sta ancora piangendo per questo. Vediamo appunto un'immagine. Ha perso la possibilità di disputare questo torneo per un brutto attacco influenzale, per cui niente, ma ancora stiamo parlando di ragazzini che non hanno ancora compiuto 12 anni, quindi hanno tutto il tempo davanti per poter crescere e diventare giocatori veri. Chiudiamo con la pallamano femminile, Serie A2, risultati e classifica. Diceva bene Giuseppe Tortorici, è bene far sviluppare il settore giovanile sportivo anche della pallamano. Come vedete, a Girgenti ha perso ancora una volta 31-19, però l'importante non è, Giuseppe, per il momento almeno, provare a vincere. L'importante per adesso è partecipare e far fare esperienza, mi dicevo Lillo Gelo, alle ragazze che la squadra dei titolari, insomma c'è un'aspettativa maggiore, ma i risultati arrivano anche perché Lillo mi diceva che fa giocare tutti, dai più piccoli ai più grandi, durante le partite, per cui è un aspetto importante. Un aspetto molto importante, e poi il discorso che si crea comunque quasi una vera e propria famiglia, insomma. Ragazzi che vedi, insomma, piccolini, li vedi crescere e poi li trovi in prima squadra. Pallamano maschile invece hanno fatto un po' i birbandelli, perché hanno perso la prima partita. Hanno perso, ma anche lì il discorso, comunque il buon cavallo. Vediamo il risultato in classifica. Appunto Girgenti ha perso a Siracusa 29-23, con appunto proprio Siracusa che dovrebbe essere in vetta alla classifica insieme a Girgenti, sconfitta che dovrebbe essere indolore. Se adesso vediamo la classifica per la pallamano Girgenti alla quarta giornata, ecco appunto Girgenti, Albatro e Scicli a 6 punti, via via tutte le altre, chiude Palermo a 0, Palermo che se non sbaglio ha 2 squadre, sì, Palermo e Cus Palermo, con Girgenti appunto in vetta. Nelle prossime partite l'obiettivo è comunque raggiungere la Serie A nei prossimi anni, soprattutto se c'è la palestra distrettuale a disposizione. E quella è una grande speranza, ci speriamo un po' tutti, sia per quanto riguarda il settore giovanile ovviamente, che per quanto riguarda
tutti gli sport, non solo la pallamano di Agrigento, insomma ci sono diverse cose interessanti per le squadre agrigentine. Strutture che mancano, però anche bandi nazionali, Salvo, che sono in procinto appunto di arrivare, no? Puoi spiegarci un po' la situazione? Ma sì, c'è l'ennesimo bando per finanziamenti per il rifacimento, il potenziamento di strutture sportive già esistenti. C'è la speranza che almeno questa volta i comuni proprietari di impianti, i comuni interessati, se hanno davvero a cuore lo sport, soprattutto per quanto riguarda i giovani, non si lasciano sfuggire questa occasione. Occasioni già ne sono passate, i treni ne sono passati già diversi e sono stati puntualmente quasi chirurgicamente, diciamo, lasciati passare. Speriamo che questa volta amministrazione comunale, l'appello è rivolto all'amministrazione comunale. Tutte le amministrazioni comunali, non solo quelle di Agrigento, perché negli impianti non si trovano soltanto alcune di Agrigento, qui abbiamo diverse strutture, non so, il campo scuola atletica, ha fatto cenno poco fa del campo di Fontanelli, ma ci sono altre Villaseta, altre per esempio, potrebbe essere... Villaseta sul campo di calcio e rugby ci sarebbe da fare una lunga discussione. Il campo atletica deve essere rifatto ex novo, perché ogni tanto vengono portate avanti delle iniziative, per carità, anche lodevoli e degne del massimo rispetto da parte, per esempio, del Pantheon Club di Agrigento, che aveva messo a disposizione la professionalità di alcuni soci per progettare una ristrutturazione totale del campo. Però, diciamo, sono delle iniziative che senza il supporto dell'ente locale proprietario lasciano il tempo che trovano. Qui deve essere il comune a prendere in mano la situazione, affidare la progettazione all'esterno se non riesce a farlo con tecnici in organico e sperare di poter rientrare in graduatoria. Benissimo. Io vi segnalo un evento importante che riguarda proprio l'Acragas, una settimana prima di Natale, ma ne parleremo durante la settimana, il lunedì prossimo, appunto qui in studio. Ringrazio Valentina Bicchieri della SIA Paragona per il suo intervento stavo dicendo solo Acragas, è più forte di me, freudiano. Ecco, lapsus freudiano, come dice appunto il nostro Salvo. Valentina Bicchieri della SIA Paragona, grazie Valentina per il tuo intervento. Grazie a Salvo per il suo ritorno a Tifà dopo un po' di tempo, dopo un paio d'anni forse. Sì, 2 o 3 anni. Pietro Incardona e AB Daudi dell'Acragas. Ragazzi, mi raccomando, per domenica dobbiamo vincere senza se, senza ma, senza scuse, pali, traverse, rigori andati, si deve vincere. Ci dobbiamo concentrare già dall'inizio a fare questi punti. È una maglia importante, per cui mi raccomando, quella che indossate non è una maglia qualunque. Grazie a Giuseppe Tortorici, istruttore delle giovanili della pallamano Girgenti, grazie per essere intervenuto. Grazie a voi. Giuseppe, in bocca al lupo per il settore giovanile del quale ti occupi. Io ringrazio i telespettatori che ci hanno seguito fino a questo punto e saluti ovviamente a tutti e arrivederci a lunedì prossimo. Nuova apertura piscina coperta Hotel Tre Torri con la Colimbetra Nuoto. 30 anni di esperienza al vostro servizio. La Colimbetra Nuoto organizza corsi di nuoto baby per bambini dai 3 ai 36 mesi, scuola di nuoto dai 3 anni in poi, acqua gym e acqua fitness, nuototerapia, nuoto pre e postparto, nuoto per la terza età. I corsi saranno seguiti dal professor Pasquale Spataro, allenatore di nuoto e docente regionale FIN, e da Marta Spataro, istruttrice di nuoto FIN e FIMP. La piscina coperta dell'Hotel Tre Torri è al Villaggio Mosè, in viale Cannatello 7, Agrigento. Per informazioni telefono 349 74 26 025. Sito internet www.colimbetranuoto.it.